Mezzogiorno scopriamo di l'attualità. O pagamento dell'ammenda Corsica Ferrisa al centro di tensione all'Assemblea di Corsica. L'esecutivo ha saputo un polemica pagare più di 86 milioni, ma il brevetto ha domandato che si soldi siano provvisionati nel budgetto supplementario. A giornata contro il frastorno scolare, i collegiani baleoni hanno partecipato a un filmetto in giro a prevenzione che è stato presentato da Rudione Iacci. Saluto a tutti, benvenuti in questo Corsica Prima. Una comunicazione del prefetto di Corsica fa nascere tensione nuova in cui la maggiorità territoriale, il rappresentante di Stato, domanda alla collettività di scrivere questi soldi al budgetto supplementario, ciò che non è mica previsto per la sapere, e fermo un punto in cui Marco Antonio Renucci e Marion Fiamma. C'è voluto aspettare 2 giorni, ma la risposta del prefetto di Corsica è franca e chiara. Per via di una lettera, Pascal Lelarge domanda di maniera ferma al presidente dell'esecutivo di scrivere al budgetto supplementario l'86 milioni di euro che la collettività deve in tribunale a Corsica Ferrisa e dunque di pagare questa somma in più degli interessi che si aggiustano. Il vous appartient de prendre sans délai les dispositions nécessaires pour honorer cette créance, afin d'éviter à l'État de devoir vous mettre en demeure de créer les ressources nécessaires. L'Unione Consiglio Esecutivo ha annunciato il rigoso di scrivere l'amenda al budgetto. 2 procedure sono state aperti, una per mostrare responsabilità supposta di Stato, l'altra davanti alla Commissione Europea con la speranza di poter sospendere il pagamento. Il nostro auguriero prefetto di dire che lo ciò la paga subito, o manca una prima parte. E dopo 1982 non c'è mica stato un avvenimento così grave all'Assemblea di Corsica. Il comportamento del prefetto e il comportamento del governo che vuole negare la questione particolare di Corsica. Secondo l'opposizione, anche per certi nazionalisti, di una maggiorità territoriale che si sbaglia, soprattutto in una maniera di fare. Si voglia disgraziosamente prevedere, si sa che di voi il principio di fare, abbiamo l'impressione di un'assemblea con incapacità di poter discutere normalmente di suo dietro, a sapere che c'è stata a principio una conferenza di stampa da parte del presidente dell'esecutivo di modo un po' solitario e di dall'altra parte una risposta aspettata da parte dello Stato e del prefetto, dunque penso che si muova una spesa di trappola e di urgente dell'interesse a Corsica di sorte non più presto. C'è la legge che ci scrive 90, oggi siamo 94 e ogni giorno che passa paghiamo 14.000 euro al giorno. Dunque sarebbe ora di scrivere di maniera legale insomma un budgetto supplementario. Bene, mica che ci interrompe e ci mette un tema a discussione. Ultima informazione, il prefetto avrà la possibilità di effettuare un mandatement d'office, vale a dire la piazza dell'esecutivo per pagare Corsica Ferrisa. E per andare più lontano non a questo soggetto ritroviamo Dominique Moret in diretta davanti all'Assemblea di Corsica. Dominique, saluta voi, ricevete su dopo mezzogiorno Paul Félix Benedetti. Allora, per andare più lontano siamo con Paul Félix Benedetti del gruppo Corinfronti. Buongiorno, c'è questa lettera dunque di un prefetto di Corsica, una prima reazione? Una reazione di constatare che lo Stato ha sempre la stessa politica, cerca di mettere a caderna la logica economica della società e della collettività di Corsica. Noi oggi non abbiamo mica i mezzi di pagare 90 milioni di euro così da un giorno all'indomani, vuol dire che non c'è mica possibilità di fare un'iscrizione in un budgetto con mica a capacità di mettere in faccia di una spesa una ricetta, perché se non lo abbiamo vuol dire che le mette di maniera negativa e vuol dire che deve essere rinfiascato per la prefettura, allora c'è il diritto e c'è la logica. La logica oggi è di aspettare una decisione europea per contestare sul pagamento, un pagamento che è stato fatto da una giustizia francese. Si può domandare se non c'è mica un'istrumentalizzazione per mettere la collettività di Corsica in grossa difficoltà per via di un manco di finanziamento. Se non pidiamo i soldi, ma è obbligato di cacciarlo dall'aiuto ai comuni.
vuol dire che 95 anni e ma fa calare l'aiuto ai collettività e ai comuni di 70 milioni a 20 milioni e ma pagare 20 milioni per sascucunaria tamanta e penso che c'è una complicità di servizi di giustizia perché portare un tal affare a un tal livello quando non c'è manca appena di mancamento di soldi, quando si sa che a Corsica Ferrise non allo stesso tempo quando si dà dia 25 milioni di euro all'anno a SNCM tocca è da più di 15 milioni. Quando conosciamo un po', qui per conto vostro è una maniera di si scrive in della visita di Castex che ha annunciato e piuttosto una lettera di un privato che non da chi vera. Per conto vostro c'è proprio una volontà politica o è un fatto amministrativo? Il prefetto è sotto comanda. Da Parigi non può fare nulla, vuol dire che c'è un doppio discorso, vuol dire che quando il presidente Simeoni con in Parigi e che si discorda una possibilità di attempare o di aiutare il pagamento e che d'altra maniera c'è una volontà di va pagare subitamente senza aspettare la possibilità di una contestazione a un livello europeo per una rimessa in causa di logica economica, vuol dire che lo Stato cerca la puzza, cerca a mettere la collettività in grosse difficoltà. Paul Felix Benedetti a ringraziarvelo sul budget supplementare di essere votato sulla promozione qui all'Assemblea di Corsica, si capisce che scambiano essa un po' arrabbiati. E di sicuro seguiremo l'attualità delle nostre differenti edizioni. Un ringraziamento a Lionel Lugiani da Redu a Gamera. In giustizia, 4 giorni di un processo di Morad Kaouch davanti all'assise di Ugismonte per una prova d'assassinio contro 2 guardiani di Abrigio di Uorgo. Stamane di un studio di personalità dell'accusato che è stato al centro di discussione. Ubuntu in Cuba e François Albert Bernardi e Cristian Giuliano. L'accusato si spiega davanti al presidente e dice che non sa Abrigio e lui era un uomo senza problemi, un giorno come un altro, dice lui. L'avvocato dice, infatti, in 3 secondi la vostra vita ha girato completamente. L'avvocato parlando di un primo affare che ha fatto mettere Morad Kaouch in prigione, dirà tanto una varuffa sortita da una botte in 2012 quando l'accusato Morad Kaouch aveva dato senza volerla a morte a un uomo. L'accusato spiega che la città ha fatto in prigione per pagare il primo fatto, ma dice che le cascate non hanno cattiva niente in prigione e che non l'ha aiutato. A parte civile, ramenta i problemi in prigione da Iaccio e una prima ruffa in borgo. Come l'ha detto il presidente del tribunale, pare infatti che tutto il mondo era contro voi. Per capire la personalità di Morad Kaouch, un psichiatra ben inteso e lo spiega che l'aggressore presunto non ha mica problemi mentali, è un uomo responsabile e intelligente. In della sala si aspetta assai a parola di Eberte Civile che è aspettata da poi 2 giorni che il processo per di più un più ritardo. Sempre in giustizia si aspetta su dopo mezzogiorno una decisione della Camera d'instruzione d'Aix-en-Provence non ta domanda di rimessa in libertà fatta ieri dall'avvocato di Guy Orson, l'uomo di detenzione provvisoria di 2 anni e di messo in esame dell'inchiesta non l'assassinio di Jean Livreli, un ritirato tombo in Basilica da agosto di 2018, forse un sbaglio di persone che Orson ha sempre negato sti fatti. Un pensiero in giro a un numero di contaminazioni al coronavirus dell'isola, 217.000 casi per 100.000 abitanti, avete una crescita di più di 60% in una settimana. Il governo chiama più di 65 anni a fa uso del vaccino e di noi di rispettare le misure di prevenzione. Di un cabadoglio di più presente nei stabilimenti scolari, certi idee patiscono di cattiveria di i colleghi. Ce jeudi 18 novembre est la journée de lutte nationale contre le harcèlement scolaire. Un court-métrage a été tourné au collège de Baleone. Il sert même de support de prévention dans de nombreux établissements de la région ajaxienne. Le reportage de Caroline Ferrer et Franck Rombaldi. Un matin de plus, à me lever avec la boule au ventre, à me cacher derrière la boîte de céréales. Car ce sont les enfants qui en parlent le mieux. Ce court-métrage tourné au collège de Baleone raconte la détresse des victimes de harcèlement scolaire. Ça m'évoque de la colère parce qu'ils font ça pour rien. Et aussi un peu de tristesse pour les gens qui sont victimes. Un clip qui invite aussi les harceleurs à se remettre en question. Pourquoi je m'en prends aux autres comme ça ? Pourquoi ? Je sais pas.
Au fond, j'ai la rage. Franchement, ils sont en manque d'attention. Pour moi, c'est juste ça. Pour parler un peu de toutes vos blessures d'adolescence. Le court-métrage a été créé par une assistante sociale et une éducatrice de la Falep. Il sert aujourd'hui de support pédagogique dans de nombreux établissements scolaires. L'idée a germé avec la constitution d'un groupe de parole au collège de Baleone il y a 5 ans. Les élèves eux-mêmes se sont dit qu'on pouvait créer un outil de prévention en fait, qui pourrait servir à d'autres jeunes qui sont en souffrance et qui leur permettrait peut-être de libérer la parole. Dans ce groupe de parole, il y avait des élèves harcelés et il y avait entre guillemets des harceleurs. C'est ça, qui se sont joints à nous en fait parce qu'ils voulaient changer d'image. Ils nous ont dit nous on veut plus avoir cette image de harceleur en fait auprès des professeurs, auprès du collège. Donc on voudrait que vous nous donniez les clés en fait pour changer de comportement et pour peut-être aider les élèves en souffrance aussi. C'était de pire en pire, chaque jour. C'est pire, oui, chaque année. Je rentre parfois chez moi couverte de bleu. Ma mère ne les a jamais remarqués. Souvent, il y a des élèves qui reviennent vers nous après parce qu'on a des outils pour les accompagner, ces élèves en souffrance. On travaille avec des psychologues, avec des sophrologues. Et l'idée, c'est de vraiment les aider à traverser cette période de l'adolescence qui est difficile, mais encore plus du harcèlement scolaire. Le plan de lutte phare contre le harcèlement scolaire est lancé dans tout le territoire national cette année. Objectif, mieux coordonner l'action des divers acteurs. Le harcèlement scolaire concerne un enfant sur 10, soit environ 2 enfants par classe. Non seguom sabiramento l'informazione principale di sta mattinata in cui su rimuscio all'Assemblea di Gorse che in gira il pagamento dell'ammenda Corsica Ferries. L'esecutivo un polemica baga più di 86 milioni, ma il brevetto ha scritto una lettera per domandare che questi soldi siano provvisionati in un budget supplementario. Seguiremo i dibattiti e ne riparleremo nelle nostre prossime edizioni. Settore Benoege intanto in cui Fute Basta, Laurent Vincenzini riceve il difensore di Sporting Ioann Boccognano contrasterà in giro l'importanza di giocare a noi scontri di gruppo contro gli Sacchi a priorità di un campionato settore Corsica Zero in Costella Rossi. Ci troviamo a 8 ore per le vostre notizie in lingua corsa. Subito, buon appetito e a stasera.